Le coste italiane stanno subendo forti danni a causa del fenomeno dell'erosione costiera e i dati che traspaiono non sono per nulla confortanti, visto che in media negli ultimi 50 anni le spiagge si sono ridotte di 25 metri in media, nonostante i vari interventi che si sono attuati negli anni per limitare questo fenomeno. Purtroppo anche le spiagge del Cilento sono colpite da questa situazione e alcune delle più belle spiagge con il passare degli anni stanno scomparendo. È il caso della spiaggia della Baia di Trentova ad Agropoli, una splendida località cilentana pluripremiata da anni con la bandiera blu che letteralmente si sta consumando a causa dell'erosione dei cambiamenti climatici. Però le nostre spiagge hanno subito ulteriori danni a causa del terribile maltempo che si è abbattuto sul Cilento negli scorsi mesi. Le mareggiate hanno distrutto tantissime coste e spiagge cilentane, compresa quella di Trentova. La situazione attuale non è per nulla rassicurante. La differenza di espansione della spiaggia in confronto alla scorsa estate è già ampiamente visibile a occhio nudo e di Trentova stanno rimanendo davvero ben pochi metri di sabbia. Sarebbe giusto intervenire per preservare una delle nostre più grandi ricchezze, la costa, con operazioni di ripristino delle spiagge tramite il prelievo di sabbia dai fondali, ma al momento gli enti addetti alla salvaguardia rimangono inermi dinnanzi a questa grave situazione di disagio e le nostre meravigliose spiagge rischiano di scomparire.